fuori provincia. Allora, grazie. Svelo perché sono qua. Ho chiamato Giacomo perché faccio come si fa nelle trasmissioni televisive. Prima ci si dà del tu, poi quando si va in diretta si dà del lei. Allora vuol dire ci siamo sentiti per un'altra cosa, ma ha detto stavo venendo a Sardara e mi sono ricordato che avevo ricevuto un invito, perché i presidenti di Camera, come tante altre cose, ricevono una quantità tale di inviti e non riescono a percepire quanto era importante. Quindi un grazie ancora una volta perché sono fortunato di conoscerlo da tanti anni e dico anche una battuta. Giacomo, ci manchi televisivamente, ci manchi da troppo tempo perché queste cose di oggi ci danno il livello di quanto si può affondare al di fuori delle collocazioni. Allora ho preso anche un pochino di grano perché probabilmente devo dire delle cose, alcune da tifoso, parlo di grana, parlo di pane, quindi devo ragionare con la pancia, e alcune cose le dirò da Presidente di Camera. Non faccio la differenza, non tirerò fuori i cartelli per dire quando parlo da Presidente di Camera e quando parlerà di tifoso, perché sto parlando di cibo, sto parlando della mia terra, sto parlando di un momento difficile che vi devo dire. Il sistema camerale è l'unico in Italia che è in grado di leggere esattamente cosa sta succedendo perché ci mandate i bilanci. Cioè io so esattamente come sta andando l'economia di questa isola, non lo sa nessuno. Cioè nel senso che io sono in grado di leggere esattamente i bilanci della Saras, di qualsiasi piccola società, perché me l'hanno dovuti consegnare un mese fa. A me non costano niente. Non costa neanche a voi, 20 euro ve lo potete scaricare, quindi se qualcuno dice stupidaggini, ve lo andate a leggere se quello fa utili, se ha aumentato i ricavi, se ha nascosto imposte, se sta dicendo che dando occupazione, basta vedere 4 parametri e voi la situazione reale di questa economia l'avrete. Allora, detto questo, dobbiamo tutti sapere che nei prossimi 7 anni va peggio da adesso. Mettetevelo in testa, non può migliorare, andrà peggio da adesso. Quindi come me, chi è nato nel 47 e ha vissuto a Guspini, perché io sono nato a Montevecchio e ho avuto compagni di scuola che avevano le pezze non nel sedere, non nelle ginocchia, ma nell'incavo del pantalone, racconto sempre quanti fratelli c'erano passati in quel paio di pantaloni. Non mi stupisco, cioè sarebbe solo tornare indietro, ma sono cresciuto. La mia generazione non è venuta fuori di matti, è venuta fuori una generazione che ha deciso di mettersi a lavorare. Questo è l'invito di quelli che oggi hanno 30 anni. Imbaboccioni, è finita. Spacciao. Bisogna lavorare per il sistema, bisogna lavorare per gli altri e poi si avrà qualche risorsa anche per sé. Se no non ne usciamo. Chi vi racconta balle di questo tipo e appoggia mamma ragione è un illuso. Io non ci credo più, non ho più il coraggio di dirvelo. Non ho più il coraggio di dirlo perché avremo un problema dell'olio, avremo un problema del formaggio, abbiamo un problema del pane. Però dobbiamo fare ognuno di noi un proprio pezzo. Voi pensate che sulle Dolomiti oggi a pranzo, se saranno aperti, riceveranno sul loro momento della frutta una cosa diversa dalle mele? O riceveranno soltanto mele? Domanderanno, ma non posso avere un'anguria? Oppure un pezzo di melone a secco, come questo di Luna Matrona? Gli diranno mele. E quello gli chiederà, ma io non posso avere un pezzo ancora di anguria, un po' di ciliegie, un kiwi? Mele. Poi gli dicono, le vedi quelle Dolomiti? Mele. Le vuoi quelle Dolomiti? Mele. Allora forse bisogna rompere il circuito, noi tutti, al Presidente della provincia. Noi possiamo raccontarci in qualche modo, è vero quello che dice, e lo vengo da quel mondo, che i ristoratori della zona non conoscono il prodotto. Ma voi avete una scuola a Villamar, io l'ho visitato una volta, mi sono vergognato. Non uno di questi ragazzi gli si è fatto un corso sul prodotto locale. Questo diventeranno cuochi senza sapere cos'è il pecorino romano. Però poi finanziamo i corsi dentro il Forte Village, che non è un'azienda nostra, dove i prodotti non sono nostri. Come potremmo studiare dei corsi dentro il Forte Village seggisti quando non gli fanno riconoscere il prodotto? Com'è pensabile che questi domani lasciano il forte e vanno a aprire un'azienda in conto proprio e saranno in grado di conoscere il prodotto?
Siamo in fermo biologico, problema di pesca. Oggi ho dei pranzi importanti, mi sono alzato alle 4:30 perché la mia azienda vive con me. Sono andato al mercato all'ingrosso, poi sono andato alla Metro, poi sono andato al mercato di Cagliari. 99% di quel prodotto, è vero, dice Giacomo, non veniva dai nostri mari. Però negli altri mesi, il 90% del pescato viene ributtato a mare, perché sono qualità non conosciute e vengono dai nostri mari. E allora dobbiamo trovare un modo di mettere a sistema. Io non chiederò più alla Regione di dare un contributo probabilmente per il fermo biologico. Io gli chiederò probabilmente che mi metta a fare dei corsi perché i nostri imparino a diffondere probabilmente l'utilizzo di un pescato dentro i nostri ristoranti che serva. Però posso chiedere alla Regione che da domani mattina, come mi ha sentito dire altre volte, che quel demanio marittimo che è nostro, che è in mano a grandi gruppi, perché siamo l'unica regione d'Italia che ha la dimensione media delle imprese turistiche la più grande d'Italia, cioè vuol dire piccole imprese non ce n'è, perché raggruppano decine di migliaia di posti letto e una persona, il buyer, decide nel mese di febbraio cosa si mangerà il giorno di Ferragosto. Mica lo ha deciso l'alloggiato. Basterebbe andare da questo signore e dirgli: scusa, ma tu il buffet dei formaggi lo fai? Dopo messo la mozzarella, che io non ho, ma forse ci avevamo anche una volta qua la mozzarella di bufale, no? Ma tutto il resto io vorrei che quel buffet di formaggi fosse nostro. Io vorrei che tutte le sere tu facessi 2 prodotti regionali che io ti certifico. Ti dico che è fatto con un pane nostro. Se tu mi usi quel demanio marittimo che è mio, che le mie generazioni precedenti hanno tenuto pulito, che le amministrazioni locali oggi devono tenere pulite, che fanno le norme apposta perché devono recuperare il parcheggio per pulire le spiagge. Beh, allora se tu vieni qua a usarlo 3 mesi all'anno, ti dispiace che 4 decimi di questo cavolo di menù te lo devo scrivere io? Allora, signori sindaci, le amministrazioni regionali, è lì. Ma voi pensate che non ci mandano i vigili a controllare tutti i giorni dentro queste cucine delle altre parti se non fanno così? È operazione di lobby, né più né meno che questa. E allora probabilmente questo pane qui, che non ho mai visto, e quando sono entrato ho sentito quell'odore o quel profumo, probabilmente sarà a tavola perché non gli costa niente. Non gli può costare niente a una responsabile di una forza vendita di un villaggio che sta vendendo 280 euro al giorno, una mezza pensione, in una spiaggia mia, perché non è il suo albergo. Il suo albergo non dà 280 euro, è quel pezzo di mare che è nostro. Allora forse bisogna ricominciare lì. Bisogna ricominciare lì come fa l'equivalente albergatore che dice: quell'impianto di risalita è stato messo lì dalle amministrazioni comunali. Quell'impianto di risalita funziona perché noi tutti ti diamo la sicurezza di questo territorio e quindi tu ti dispiace che devi avere il cioccolato al limone Piemonte o devi avere un'altra cosa. Iniziamo da lì. Ma voi siete anche consumatori. Ecco, questo è il pezzo del tifoso, mi sembra che si è capito, no? Allora, istituzionalmente invece, se noi cominciassimo a chiederci noi tutti da consumatori, rappresentanti, io con Fabio ho un bellissimo rapporto, mi sente fare questi discorsi in Camera del Commercio non istituzionalmente, quelli che ho fatto con la pancia, perché dobbiamo partire da lì.